Buongiorno, sono il poeta Claudio Monarchesi. Volevo dedicare una poesia a questo ospedale, il Polillinico di Roma, fondato il 19 gennaio del 1888 e reso operativo dal 1902. Sotto legita questo luogo è stato fatto, è stato donato per alleviare le sofferenze dell'uomo. Ovviamente un acrostico, Umberto I in verticale. Polillinico di Roma, unicità della pluriclinea struttura, metamorfosi del viso della medusa che apporta benessere e lucidità ai figli di Esculapio, elargizione equa dei padiglioni aggiardinati, rarefazione della malattia in opzione di guarigione, tutela della salute, metamassima, oggettiva realtà della medicea scienza, illuminante le menti, i cuori.